Allora io adesso aprirei subito con la briosa simpaticissima Maria della Rossa Allora Maria mentre si prepara lei fin da appunto da piccola ha capito subito qual era la sua passione, la sua arte Grazie L'ha capito subito quindi ha fatto tantissimi spettacoli Sei così gentile Sei stata già qui altre volte Speriamo tutto a posto perché sto proprio che la bolla non va Ma insomma ogni volta che la voce non ha Ma purtroppo in periodo invernale succede questo Allora tu questa sera ci farai sentire Serenata e Bullecenella e tutta è sera Signore e signori Maria della Rossa Grazie Grazie Mi piace anche vedere il pubblico così non le vedo così Mi intontisce Sì ti vedo come sei bello Siamo tutti belli adesso a questa età Prova? Sì ti vedo come sei bello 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 Una volta ero più guapo in un'armelda Voleva un ammurato a più un ammiglia E allora mi fai chiamare con la chenella Ma tu ci piensano che è venuto a pomer E allora mi fai chiamare con la chenella E allora mi fai chiamare con la chenella Non sape niente, posso dire, la voglio bene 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 Quando su una va stese la campana Non sape niente, posso dire, la voglio bene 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 Non sape niente, ma inutilmente Grazie Grazie Grazie